avete già visto le due Proloco in studio questa sera, siamo alla seconda fase, questa è la prima gara della seconda fase, dove ritornano qui in sfida la Proloco di Moimacco, capitanata da Redi, eccola qua, e la Proloco di Zoppola, capitanata da Laura, eccoli, prontissimi alla ricerca del posto nei quarti di finale dello Sapevo, e a chi invece cercherà di dare fastidio alle Proloco in studio, di metterle in più difficoltà possibile, il nostro filologico più cattivo del gruppo, Enrico Radivo. Buonasera a tutti, ciao Alexis, ciao, buonasera. Volevo dire più giovane, invece più cattivo? Ma un viaggio mi diceva il più giovane, come sono diventato il più triste, per la prossima edizione non sai ciò che tu mi dicerai, quindi dovrai, a seconda di come ti comporti. no, dovrai dire al direttore che mi chiavi da queste incombenze, perché... No, ma vedrete poi i proverbi, le parole che ha deciso. Le parole effettivamente sono tristi. Ecco. No, quindi... Ecco, quindi... Perché sì, come tu spiegherai ben come, sì alla seconda fase, quindi il gioco al che faccio più interessante, non sempre chi a pettinare la spipina. Beh, non l'abbiamo mai pettinato. Vabbè, comunque Enrico, questa sera ci sarà sempre tutte le parole in friulano, ci saranno i due proverbi e ci sarà il quizzone finale che potrebbe anche determinare la vittoria di una Proloco qui in studio che andrà ai quarti di finale. Ma prima dobbiamo parlare del ripescaggio, perché tutte le Proloco che hanno perso nella prima fase avranno la possibilità di essere ripescate, e quest'anno sono 3 le Proloco che hanno la possibilità di ritornare in gioco. Questo attraverso i social, le pagine social di Lo Sapevo di Telefriuli, quindi votate, il like sarà naturalmente decisivo per votare la Proloco che volete far ritornare in gara, ma c'è anche la possibilità di votare attraverso i coupon che troverete sul settimanale Il Friuli in edicola dal venerdì prossimo, dal 18 febbraio. Quindi attenzione al coupon che troverete nel settimanale del Friuli in edicola, e poi naturalmente continuate a votare anche sulle pagine social di Telefriuli e di Lo Sapevo. 3 le Proloco che potranno rientrare in gara. Le 10 Proloco che si giocheranno al ripescaggio sono Colloredo di Montalbano, Dignano, Attimis, Foglianori di Puglia, Butrio, Campoformido, Pantianicco, Cividale, Valle di Sofumbergo, Forgaria nel Friuli. Quindi un applauso alle 10 Proloco, solo 3 ritorneranno in gioco. Pronti voi con le pulsantiere? Laura, Redi, siete pronti? Hai preso la pulsantiera come se fosse una pistola tu, eh? È quasi, Hai fatto allenamento, tu hai visto tutte le puntate? Mi sono allenato col telecomando. Tu sei pronto. Laura invece hai portato rinforzi. Certo. 2 giovani rinforzi hai Certo, portato. certo. Ci voleva, dici? Ma sì, aria nuova, aria fresca. Ah, aria fresca, vedi? Sì, Si dai. fa così a Zoppola, Si fa così. Bene, fa piacere perché le hai messi anche vicino a te, perché sai che potrebbero essere le pedine fondamentali, no? Per giocare questa sera. Bene, Redi invece tu nessuna novità, hai sempre il notaio con te, il ragioniere che tiene i conti. Squadra che vince non si cambia. Ecco, e quindi mantieni la formazione ufficiale. Esatto. Bene, pronti allora col primo quiz, il primo cubo virtuale, quindi andiamo a scoprire l'argomento. Territorio, 15 secondi da 2 a 5 punti. Nel Settecento coloro che speravano di risuscitare i figli morti si recavano in pellegrinaggio nel santuario di Castelmonte, Lussari, Trava, Marsure di Aviano. Castelmonte non è la risposta esatta, quindi Zoppola ha sbagliato. Moimacco risponde Lussari, e partiamo benissimo perché nessuno ha dato la risposta esatta, quindi ancora 0-0 perché non togliamo punti, ma ci racconta la storia Enrico. Sì, male, molto male, molta chi male. Sin a Trave, sin a Lauc in Chiarnie, da qual è il più piccolo santuario da regione. Quindi hai queste iglesiute dedicate a Madonna, fatte all'inizio del 1600, dove ha perduto il 600 e il 700, la smarisca a comprare un figlio morto, che nasceva morto, e come ben sapete non si poteva sotterrare il frutto in terre consacrate, quindi che i frutti sarebbero stati smettuti fuori dal cimitero. E quindi all'era venuto fuori che in questo santuario a Trave
facendo un particolare rito con le femmine dal paese, col predi, col frutto muerto, che il frutto per un momento tornava in vita. Quindi poteva essere battiato e quindi poteva essere dopo seppellito al cimitero. Quindi il santuario di Trava era famoso perché arrivava in da tutta la regione con i frutti muerti per fare risuscitare questo momento, giusto il tempo di battiaio, per poter regalare dopo il paradiso anche a questi fruttini. Bravo Enrico, insomma, grazie che ci fa scoprire queste tradizioni. Ed ora andiamo a vedere il prossimo argomento. Siete ancora 0-0. Vediamo il prossimo cubo virtuale. Enogastronomia, 15 secondi da 2 a 5 punti. Che forma hanno i celebri biscotti di Raveo? Di S, di bastone, di fungo, di zero. Zoppola sui biscotti. Non sbaglia e conquista i primi 5 punti. Ho sentito uno scatto felino da parte di un tuo giovane collaboratore. Dal biondo qua. Quindi ti stanno dando una mano. Certo, Ma certo. sapevi tu che era la S di Raveo? Sì, lo so. Lo sai. E lo sa bene Enrico, Sì, quanti no, ne avrà mangiate? Non sapeva che a Ravieci facendo la sessa sarebbe stati molto più gravi, non sapeva la glisciute di trave. Esse di Raveo biscotti famosissimi ormai in tutto il mondo, quindi pensi che queste famiglie, la famiglia Bonan di Raviei, attaccata a fare questi biscotti quasi diciamo, per divertimento. I Bonan avevano un panificio, il Von di Kei di Cumò ha attaccata a fare questi biscotti semplicissimi, zucchero, farina, sponge e tic di vaniglia, che sta sempre bene. Dando queste forme a S per cercare incomus da chiappaio su, quindi biscotti a forma di S. Plan plan però dopo che questi biscotti erano talmente buoni che la produzione era talmente tanta che quando voi viaggi in un stabilimento poi per fare questi biscotti a Raviei, stabilimento che l'intimo viert, lì è una famiglia intera che vi fa questi biscotti a forma di S. Ma non le mangiate? Sì, ma non vengono in saga li frituli che facendo sul puerto. Allora niente, solo fritulis. Va bene, andiamo avanti. Intanto Zoppola con questi primi 5 punti, ma andiamo a scoprire il prossimo cubo virtuale, il prossimo argomento. Sport, parliamo della Triestina. In che posizione ha concluso il campionato di Serie C 2020-2021? La penultima, 12ª. Prova. Non era la 12ª. Era la 6ª. Bravi a Moimacco. Che questo non lo sapevo. Non convintissimo. Non si vede che sono tifoso triestina, proprio. Avevi il ragionier che stava contando tutte le partite. Una parone. Una per una. Beh, bene, dai, almeno avete conquistato i primi 4 punti, dai. Anche le alche. Bravo. Andiamo avanti, andiamo a vedere il prossimo cubo virtuale, il prossimo argomento. Cultura, qui avete più tempo e più punti in palio. Come sono popolarmente chiamate le due statue che battevano le ore in piazza Unità Trieste? I Domuli, Ucio e Sergio, Venturino e Florian, Michete e Iacchè. Giusto. Bella mossa questa, Bella mossa perché conquistate 10 punti. Chi ti ha aiutato, Laura? Ma io sono triestina. Sei una Triestina Zoppola abbiamo, è vero? Mi ordo di noi, dai. Abbiamo la Triestina di Zoppola, giusto? Anche l'altra volta su Trieste. Michez e Iacchez li conosco. Sì? Li chiami anche loro due così, no? Michez e Iacchez, eccoli qua. Ecco, quindi abbiamo scoperto tutto. Va bene. 10 punti conquistati, invece tu Trieste Non ne abbiamo la partita. Solo la Triestina, cioè non andate in Piazza Unità, proprio zero. No. Vabbè, dai, comunque. Non praticano. Siamo solo all'inizio, Redi, Mago? Non sei quindi- come il diesel, sei in lens. va bene, se lo dici tu ci credo, allora andiamo avanti a scoprire il prossimo cubo virtuale, il prossimo argomento. Territorio, 15 secondi, da 2 a 5 punti, ogni anno a settembre si sfidano i 4 borghi di Centro, Paludo, Piccheriolo, dove? Fagagna, Ruda, Palmanova, Spirimbergo. Dove si... Non è Ruda.
Moimacco la possibilità ancora di rispondere. Non è nemmeno Spilimbergo. Non è Fagagna. Parremo via, va. Fagagna. Abbiamo Alere proprio feagni, Il alere paglio proprio dei feagni. musci, se vero. Da Cafaggi la famosa corse anche Dei con musci. i È musciuzzi, vero, esattamente. è Quindi vero. ogni borgade dal comune di Feagni è rappresentata da un colore. Non saprei mo a quale attribuire il colore, ma i colori sono 4, sei sicuro che sono il rosso, il giallo, il blu e il blanc. Quindi oltre a fare dopo tutte le sfilate da scontrate, sale il palio dai mus di Feagni. Quindi la corsa da squadre contrade con i musciuzzi, con tutto un regolamento particolare, era proprio Feagni, sì. No, io pensavo che la foto, cioè la foto era per mettervi in difficoltà, Spieghilo prima, mi vabbè, raccomando, ma non è che, cioè, siamo alla seconda fase per questo, anche per mettervi un po' in difficoltà, Come perché voi dovete triste, concentrarvi sulle risposte, sulla domanda, non tanto sulle foto, che possono essere messe lì anche per mettervi appunto in difficoltà. È già successo, quindi se guardate le puntate noterete questi dettagli. Il notaio avrà notato. Che appunti prende il notaio? Io vorrei sapere. Per eventuali contestazioni. Ah, per eventuali contestazioni, prende appunti. E allora che prenda appunti ora sul prossimo proverbio, perché siamo pronti a vedere e a leggere assieme a Enrico il primo proverbio della serata. Allora, il primo proverbio che Nina propone usnota ai nostri amici è non sta là a noles col sac forat. Allora, che cosa si intende dire? Naturalmente Non voglio dire la traduzione Esatto. letterale dal proverbio, ma c'è qualche è il significato che sta da ora che è proverbio in lingua avrà la furlana. possibilità di rispondere, silenzio in aula qui, silenzio in studio, avrà la possibilità di rispondere Moimacco perché la proloco in svantaggio, quindi diamo la possibilità a Redi, a tutta la sua squadra di pensarci e subito dopo la pubblicità daremo voce a Redi per la risposta, quindi avete il tempo adesso per pensarci tutti insieme. Ci vediamo tra poco, lo sapevo! Eccoci qua di nuovo assieme con le proloco di Zoppola e Moimacco pronte a giocare, ma soprattutto Moimacco pronta a rispondere al primo proverbio di questa serata. E allora andiamo a rivederlo, Enrico. Sì, il proverbio che vi lasciamo prima della pubblicità ai nostri amici di Moimacco, all'era che sta qui, venga sta non sta là a noles col sac forat. Quindi vi domandate ai nostri amici da proloco di Moimacco, che vuol dire che il proverbio non la traduzione letterale, ma qualche è il significato un po' più 5 punti in palio per la proloco di Moimacco se dovesse dare la risposta esatta, altrimenti daremo la possibilità di rispondere a Zoppola. Ready? Secondo noi vuol dire fare le cose con cognizione di caso, cioè non tanto per farle, pensarci bene quando si fanno le cose, non così tanto per fare. Sì, podin assegnare 5 punti a Moimacco tranquillamente, quindi il significato è proprio che, quindi di no ci ridi fa alc, c'è i miez adeguati, quindi proprio cercando loro. Quindi la risposta è esatta. Bravi! Zoppola pensava di dare una risposta similare a questa? Sì, più o meno, più o meno. I tuoi consulenti? I miei consulenti sì, i miei giovani consulenti, anche i più maturi, mi hanno instradato. Anche i più maturi sto giro, meno male. Certo, no? Così, certo, sennò sì, almeno mica solo si la sono fatti gioventù. vivi anche loro. In tempi di carestia, vabbè, in tutto, insomma. Ecco. Hai capito Zoppola? Va bene, allora pronte con la pulsantiera perché ripartiamo con i nostri quiz, poi ci sarà un altro proverbio e ci saranno anche le parole in friulano, le temutissime parole in friulano. Questa è la situazione, 15 punti Zoppola, 9 Moimacco, quindi è ancora equilibrata diciamo la situazione. Andiamo a vedere subito il prossimo cubo virtuale per lanciare il prossimo argomento. Enogastronomia, 15 secondi da 2 a 5 punti,
Piatto tipico del Carso triestino a base di fagioli, patate e mais, cevapcici, iotta, gnocchi de pan, minestra de bobici. Una triestina che mi sbaglia! Eccola qua. Ma te che sbaglia però? No, ma ho detto male, perché fagioli, patate e mais, dopo pensarsi la iotta e i ecco, bobici. capito, sì, ma sì. hai dato un'altra risposta. però. La iotta nel mio cuore, i bobici mica va bene, tanto. va bene, niente. Nessuno ha risposto comunque, neanche la triestina, quindi meglio così. Ma ovviamente tanti hanno la stessa roba, quindi... Comunque specifichiamo, triestina ma abitante a Zoppola. Sì, triestina Ecco, ma abitante a così Zoppola. non ci sia, perché sai, abbiamo un notaio qua, bisogna specificare tutto, no? Infatti chi ha le castagne pannose? La casta... Perché la iotta? Va bene, andiamo avanti, scopriamo il prossimo cubo virtuale, il prossimo argomento. Territorio, 15 secondi da 2,5 punti. Il comune di Cercivento sorse in età napoleonica dalla fusione di due comuni quali Avno Edis di qua e di là, Cercevento, Cercevento di sopra e di sotto, Vico e Cella. Avete ancora 4 secondi. Bravi ragazzi di Moimacco. È l'unico a non applaudire il notaio che scrive, no? Perché Mago? giustamente lui deve prendere nota anche di Cercivento. Lo fai perché, eh? Ah sì? Ok. Quindi lui adesso sta facendo tutti i conteggi. Mi raccomando, in regia abbiamo qui il ragioniere di Moimacco che prende tutti i conti, quindi ecco. Allora, Zoppola 15, Moimacco 11, corretto? Sì? Conferma. Bene. Conferma, meno male. E questa è andata, ma Laura, Dimmi. preparati perché ci sono altri quiz e soprattutto poi partiremo con le parole in friulano. Tu da Triestina vediamo come ci risponderai. Già una l'altra volta meraviglia. comunque con tutti i tuoi consulenti hai fatto bella figura, quindi bene così. Andiamo avanti, andiamo a vedere il prossimo cubo virtuale. Sport, da 15 secondi da 2 a 5 punti. Quanti saranno gli atleti del Fiere Giulia alle Olimpiadi invernali di Pechino? 9, 15, 3, nessuno. 9 ha risposto Moimacco. Sono stati più veloci perché ho sentito un 9 anche che arrivava da Zoppola. sì. Però è lui, vedi? Non l'hai ascoltato sto giro. Ogni tanto bisogna non dargli retta, no? È Cosa vero. dici tu? C'era perduta che l'hai voi, perché no? Innamorate, quindi non ascoltate il consiglio. Ma i tuoi occhi? No, i suoi, dal suo consulente. Ok, va bene, sì, non mettiamo in crisi adesso. Il povero ragazzo, dai. Andiamo avanti e vediamo il prossimo argomento, ma sono curiosa di capire anche com'è la situazione, ma lo vediamo dopo. Cultura! Più punti, più tempo in palio. A chi è intitolata l'antica basilica patriarcale di Grado? San Crisogono, Santa Eufemia, Santa Ermacora Fortunata, Santa Maria delle Grazie? Moimacco dice Santa Eufemia. No. Vedi andare in vacanza a Grado. O l'avevi su un'agia con le bande di grado? Sul serio? Vedi? E quindi andavi anche alla basilica? Sì, quindi, ecco, l'avevi quindi- anche a fare il pardon. Ah, La bandana. bene. E quindi questo ti ha aiutato e hai conquistato, mi pare, la Proloco conquista 10 punti con questa risposta. picchia. Vediamo. Confermi? Vediamo, chiedo alla regia se può propormi la grafica per vedere il punteggio. Moimacco 25 dopo la 15, Caspita. La cultura, il quiz sulla cultura ha un punteggio maggiore, quindi chi risponde in maniera esatta e anche in velocità riesce a conquistare il maggior numero di conoscevo i punti. campeggi, io Andiamo avanti, vediamo il prossimo quiz. Laura, preparati con i tuoi consulenti. Territorio, 15 secondi da 2 a 5 punti. Quale comune ha come stemma 3 pioppi? Sedegliano, Povoletto, Paolaro, Remanzacco. Ed è proprio Povoletto. Enrico, tu Alle ci passi proprie sempre a Paolezzi, Povoletto, è proprio- quindi vedevi il... ci sono sempre Povoletto? Sì, Tu hai detto passi sì. sempre per Sì, Povoletto passo e sempre vedi, per no? Povoletto perché noi tu sascano filologos, quindi gira un po' tutta la regione, sono ridotta io di stemme dai comuni che rispettano tutte queste robe. Curiosità, quindi stemme di Paolaro aveva 3 tors, ma noi si inchiata da stemme di Paulet, che ha appunto 3 poi, appunto perché il non dal paese al deriva dal non dall'arbul, che in latino è il populus. E quindi evidentemente perché in teams antichi, in queste zone andare
tanti di questi arbori qui e quindi dopo il paese aveva chiappato che sdomacchi. Attestazione, il primo documento scritto da Cavin, città Paulet, all'inizio dal 1200, dal 1234. Probabilmente però il paese era lì ben già da prima, solitamente come tutti i paesi da Furlanie verso il 1000. Hanno 1000 invece da le città Salt di Povoletto, il paese d'Ogne, che si è attestato in prima sull'anno 1000, Salt che deriva anche in questo dal nome latino di Bosch, quindi era proprio una zona da candere tanti arbori, da candere in tanti boschi. E quindi Paoletta la propria stemma che caleta l'immagine, qui tre poi. Bravo Enrico, e brava la provoca di Memacco ad aver risposto. Quindi adesso siamo pronti per il gioco in friulano, ma prima di lanciare la sigla mi fate vedere la situazione in grafica, Memacco 29, Zoppola 15, quindi cara la mia triestina trapiantata a Zoppola, mi dovrai, adesso lanciamo la sigla tra le due lingue e poi tu mi sceglierai la busta. Sigla! Laura, che dici? Allora, io penso che tu potresti, visto che ne hai due, il tuo numero è il 2, no? Che discorsi. Ma invece di uno. Vabbè, che cosa preferiresti? Dall'italiano al friulano? Guarda, è indifferente direi. È indifferente? Esatto. Dici? Sì. I consulenti sanno il friulano? Quelli più anzianetti dietro? Certo. Quindi, boh, fatevi sentire a questo punto. Sì, ululate. Ma magari anche i giovani, dai, non Sì, è detto. qualcosa. Sapete il friulano? Sicuro, sì. Comunque sei beata tra gli uomini tu, Cioè, Certo. come componente di Zoppola, sei sempre Certo. stata rappresentante delle... Mi porto la schiera. Come la Allora, Van dal Osiris. friulano all'italiano. La peppa. Quindi, 10 parole, se sbagli si riparte dalla prima parola. Certo. Parliamo di verbi. Verbi. Strega. Partiamo? Come da? Accomodare. Come da? Aggiustare. Strasina. Trascinare. Insaurì. Insaporire. Cercià. Assaggiare. Veglà. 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 Vegliare. Isquelà. Insegnare. Sì. Gaffà. Gaffà. Graffiare. No. Come da? Aggiustare. Strasinà. Trascinare. Insaurì. Insaporire. Cercià. Assaggiare. Veglà. Vegliare. Isquelà. Insegnare. Gaffà. Imbrogliare. Come da? Aggiustare. Strasinà. Trascinare. Insaurì. Saporire. Cercià. Assaggiare. Veglà. E vegliare. Isquelà. Insegnare. Tempo. Tempo scaduto. là Allora, là. gaffà. Era prendere, acchiappare. Gafilo. Gafilu. Poi c'era cimia, Ammiccare, fare l'occhiolino. spresea Disprezzare. e sfladà. Ansimare. Quindi siete arrivati a Inscuelà. 6 su 10, non mica male. male, dai. Da Triestina non male. Mi vorrei vedere sul triestino io. Caro Redi, quindi a te tocca. Mi sa tan leone. Dall'italiano al friulano, l'argomento è come che la puntata precedente, la settimana passata, che sono per aule con la G. G. Uco. Vedi? Il notaio ha preso C'era nota. culere a piede. Per te sì, ti lave male, però... Il notaio ha preso nota? No. Buon vediamo, ha risposto, va bene. Allora, partiamo con la prima parola in italiano, tu me la dirai in friulano. Gente, Int. giorno, De. gabbia, Ja. Stie. gabbiano, Cocal. ghiro, Sghirat. gente, Int. giorno, De. gabbia, Stria. Sgria. Stia. gabbiano, Cocal. ghiro, Vir. gelso, Morar. ghiaia, Leria. Sì. girino,
Girino. Avanotto, Papugà. Gente. Ent. Giorno. De. Gabbia. Gabbiano. Su. Tocal. Ghiro. Vir. Gelso. Morar. Ghiaia. Leria. Girino. Il Kudul. Di. Io sto guardando il disco dopo Lussan, allora il Kudul. Poi c'era goffaggine. Questa è l'erbielli. Imberdeamento. Imberdeamento. Ah, bello, sì, imberdeamento. Imberdeamento. Io dico imberdeato. Esatto, è goffo imberdeato. Ah, ok. Uno è Poi c'era grido. il berli o la vojade, la zigade, ciò che avevi svolte. Quindi loro si sono Fermati a 7, a Ghiaia. sul girino. 7 su 10, bravi. 7 punti su 10. Allora, vediamo adesso com'è la situazione per quanto riguarda il punteggio. Memacco 36, Zoppola 21. Il notaio non dice niente, quindi è tutto corretto, meno male, se no... Pure, sì, un po', sì. Ogni volta che so che ci Mett'ansia, siete voi, c'è lui, mi mette un po' l'ansia. Ma bene così, perché così è tutto corretto. È voluto, Sì. Laura, come va? Bene, Bene. bene. Perché adesso ritorniamo, dopo la pubblicità, con le pulsantiera, con altri quiz, poi ci sarà di nuovo proverbio e altre parole in friulano, quindi preparatevi, ok? Ci vediamo tra poco, lo sapevo, con Memacco e Zoppola. Di nuovo assieme con le Proloco di Memacco e Zoppola, pronte con le pulsantiere per i prossimi quiz. E allora andiamo a scoprire subito il prossimo argomento nel nostro cubo virtuale. Territorio, 15 secondi da 2 a 5 punti. Gorgo, Paludo, Sabbionera, Pertegada sono frazioni e località di quale comune? Duino, Risina, Palazzolo dello Stella, San Michele Tagliamento e La Tisana. Giusto! Su Pertegada non potevi sbagliare. dopo grado, venga sempre in leva. Giusto, quindi bravi. Invece voi non eravate convinti, troppo lontano per voi la Tisana. Su Duino Urisina ero più efferata. Su Duino Risina potevi starci, potevi sapere. Potevo gli altri sapere. no. Allora andiamo a vedere il prossimo argomento con il nostro cubo virtuale, così vediamo poi anche com'è la situazione punteggi. Cultura, qui avete più punti, più secondi. Secondo tradizione, quale evangelista è all'origine della cristianizzazione di Aquileia? Marco, Luca, Giovanni, Matteo. Bravi ragazzi di Zoppola. No, Chi ti ha aiutato, Laura? Dimmi. Chi ti ha aiutato, Laura? Io da sola. Ah, vedi. Venezia, San Marco, chi ha fondato Venezia? Brava. E quindi ci sei arrivata da sola con la tua logica. Qui invece a Memacco eravate ancora lì a Memacco. Il notaio gli ha suggerito, Marco, l'ho sentito con le mie orecchie da sì? giudice, Non sono però arrivati non è in stata tempo. veloce. Ah, non ha sbisiato? Non fracco bene, evidentemente. Va bene, dai. ma mia Comunque siete esperienza sempre in nel vantaggio, Memacco 40, Zoppola 31, quindi un buon punteggio. E quindi, insomma, stiamo attenti anche a Memacco perché Mago? ci ha preso gusto Laura. Andiamo avanti, andiamo a vedere il prossimo argomento e il prossimo quiz. Enogastronomia, 15 secondi da 2 a 5 punti. Quale di questi abbinamenti culinari è sbagliato? Musago rane, muzzana tartufo, avasinis frutti di bosco, strasoldo struzzo. No, avasinis No? invece è legato ai frutti di bosco come territorio. C'è un altro territorio invece che è quello di Strassoldo che non è legato allo struzzo. No. Lo struzzo mi pare sia Alle a Pociui. Anche Pozzolo. Pociui. Aveva il nodar da squadra di Cala. Sono andato su una doia in spa, Giusto. in saga.
Bene, Sì, adesso abbiamo ancora 2 quiz e poi ritorneremo con un altro proverbio. Quindi andiamo a vedere subito il prossimo cubo virtuale. Territorio, 15 secondi da 2 a 5 punti. Chi fu l'ultimo luogotenente veneziano a Udine? Domenico Bollani, Elviso Mocenigo, Ludovico Manin, Roberto Morosini. Tutti hanno risposto sbagliato. Giusto. Perché era Alvise Mocenigo. 1-1, palla al centro. E adesso quindi andiamo all'ultimo quiz. E quindi il prossimo, sono tesi, ci ha dato un sospirone. Andiamo a vedere il prossimo cubo virtuale, l'argomento. Cultura, più punti e più secondi. Chi scrisse i celebri versi che iniziano siede la patria mia tra il monte e il mare? Ugo Foscolo, Ciro di Persia, Erasmo da Valvasone e Dante Alighieri. Ed è corretto, Erasmo da Valvasone. Ci racconta tutto Enrico. Allora è proprio Erasmo da Valvasone, il verso al continuo con quindi sede la patria mia tra il monte e il mare come un teatro, quindi già Erasmo da Valvasone bravo. fin dal 1500 descriveva il Friul come che teatro, che dopo Ippolito Nievo dal 1850, ai da Lelu perché non mi pensavi la data, al dice la famosa frase, il famoso verso, il Friul, piccolo compendio dell'universo, alpestre, lagunoso e pianeggiante, Pluio Mancula l'era così. Quindi Erasmo da Valvasone già 300 anni prima aveva capito la bielece dal Friul, che praticamente aveva detto das Mons al mar, un teatro miglior da natura, al continuava il verso, sembra meglio della natura come un teatro, una roba del genere. Quindi 1500 aveva già capito, aveva già mettuto in versi la bielece da nostettiere. Bravo Enrico, che studia e si prepara. Ma in particolare prepara i proverbi e le parole in friulano il nostro Enrico. Quindi lanciamo il secondo proverbio della serata, che questa volta sarà Zoppola a rispondere perché è in svantaggio. Quindi il secondo proverbio che viene a proponi usnot, i mopoli facili di quel di prima, aleca avulin dos chiampanes parsuna parie. Anche in questo caso domandin che vuol dire il proverbio non dal punto di vista letterale, ma l'interpretazione di questo proverbio in lingue furlane. Laura, consultati con i tuoi 2 giovani e 3 meno giovani della squadra, hai la pubblicità e poi ritorniamo e ti ascoltiamo. Ci vediamo dopo, lo sapevo, tra poco. Eccoci qua di nuovo assieme con le nostre 2 proloco in studio, Zoppola e Moimacco. Eravamo rimasti con un proverbio, il secondo della serata in friulano, e sarà Laura a darci la risposta con la sua scheda. Ma rivediamolo in grafica. Enrico, lo leggiamo. Tu, Alexis? No, lo leggo io. Tu. Buon, lo leggo io. Quindi il proverbio che viene lasciato prima della pubblicità, all'ereca avulin dos chiampanes parsuna parie. Laura, ti sei consultata Mi bene? sono consultata con i miei uomini e abbiamo dedotto che potrebbe essere che per dare un'opinione su un argomento bisogna ascoltare più pareri prima di affidarsi solo ad uno, ascoltare più voci per avere una situazione obiettiva. E la risposta è perfettamente corretta. Hai visto? Brava. 5 punti. 5 punti per la proloco di Zoppola. Quindi non so se possiamo vedere la grafica con il punteggio, forse nell'ultima parte no. No, il mio notaio, il mio personalissimo notaio. Sta dice di no. sta spia. Dice di no, che non è colui. Ecco. Quindi adesso siamo arrivati, però io non so, no, erano loro. C'è Zoppola che ha ancora la possibilità di scegliere, aspetta che prendo le buste giuste, anzi mandiamo la sigla tra 2 lingue, perché arriva il gioco in friulano.
puoi scegliere tu, Laura. 4. 4, giusto? Un multiplo Doppio di di 2, due. mi pare giusto. Tu, Speriamo bene. cioè l'importante, insomma, tanto o una cosa o l'altra, voglio Pari dire. è, pari è. Questa volta hai scelto dal friulano all'italiano, Quella Peppa. quindi dirò io le parole in friulano con il mio consulente che è Enrico e tu in italiano, ok? Va bene. Siamo nel mondo agricolo in questo momento e parliamo di cereali. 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 Partiamo allora con la prima parola. Ris, Riso. sorc, Sorgo. ris, Riso. sorc, Sorgo. ris, Riso. sorc. Orzo. No. Ripartiamo da ris, Riso. sorc, fate aiutare anche dagli altri. Non lo sanno, benissimo. Sorc, Io butto segale, ma non è. segale, No? No. ris, Sempre riso. sorc. A me Marco l'hanno detto, ma non date, l'ho sentito. Non dategli retta. Boh. Non riuscite proprio a pensare. Io butto grano saraceno, ma non è. Non è grano saraceno. Quindi ris, Sempre la riso. sorc, Il sorc, il tempo scaduto, è il cereale più coltivato nella nostra regione, Ovvero? ovvero il mais. Mais e ancora mais. Ma brava. Quindi il sorgo è una graminacea, quindi Sì. non rientrava fra i nostri cereali di uso comune. Poi Alexis a Tuvusla in avanti. così Andiamo. vicino che gli altri. Guardi, c'era. Questo era l'orzo, Forment, il frumento, Frumento. siale, questa era la segale, Ecco. sarasin, il Il grano grano saraceno, saraceno. che città come Sì. vene, è L'avena. l'apostrofo avena, ok, mei, il miglio, spelte il farro, e camut. il camut. Caspita, era difficile per voi, Eh beh, sorc. sì, è per noi sì. Quindi un punto. Un punto. Apprezzini i lavoroni che il Gallata ci riduci i cereali per fare l'elenco. Aspetta Però un po', poi Marco guarda lo qua. sapeva, perché l'ho sentito da voi, mais. Sì. Quindi loro erano al corrente. Va bene. Poi amici di Moimà, quindi va in la parte anche tu verso la buste dall'italiano al furlan. Sì. Si insimpita al mondo dell'agricoltura che svia tabain di legumi. Quindi loro avevano i cereali, uati svesi legumi. Legumi. Voi dico, ma Quindi partiamo con la prima parola in italiano, che Redi mi dirà in friulano. Fagioli, fasui, soia, soe, piselli, cesaron, tegoline, guainis, carrube. Carrube. e alle domande. No. Buttati perché devo ripartire se... Carube, Fagioli, fasui, soia, soe, piselli, cesaron, tegoline, guainis, carrube. carubui, No. Fagioli, fasoi, soia, soe, piselli, cesaron, tegoline, guainis, carrube. non sta male. Potrebbe anche arrivare. ma- Carube, Neanche il notaio lo sa. No. no, è impestare, che cazzo. Sì che il notaio ha una certa età, alle giovani in Timò, ma è che sicuramente da giovani all'ave al mercato. Beh, ma ci la dava ai chiavai, tai tempi da casciere scior, che sono le scarobules. Carobules. La scarobules, o ci la smangiava anche l'uomo la smangiava. Quindi, che sono un legume anch'esse. Lenticchie poi Las c'erano, lins, arachidi, i barbagli, sbagli, fave, las faves o favis, lupini i luvins, e legumi. i liums, che era l'argomento da speraules. Quindi capirete, vi già anche i concorrenti delle prossime spuntate, che il gioco si sta facendo un tic più difficile appunto perché... 4 parole quindi per me Macco e 4 punti. Insomma è difficiletta sì, sì. sto giro le parole,
Avevo detto io che era... Sei che il l'R tristo, mi has detto sei che il tristo. sì, quindi. l'avevo detto io. Cattivo, Poi noto se sbongalo. Andiamo a parlare un po' con le nostre proloco e quindi andrei dal presidente di Zoppola che è qui con noi. Facciamo un applauso al presidente, Marello, che ci racconta un po' delle vostre iniziative. Che state facendo di bello con la proloco? Beh, come promesso abbiamo portato bravi. il 19° volume dei quaderni zoppolani. Bravi. Quest'anno si intitola L'Illustri Agis, quindi essendo un territorio ricco d'acqua, Zoppola, perché Zolla e Polla è il simbolo con il castello, Sì. e pertanto diciamo, abbiamo trattato questo argomento. Prossimo, diciamo nell'imminente non abbiamo grandi programmi, abbiamo la speranza, e speriamo di farcela quest'anno, di rifare Arti Sapori a fine luglio, quindi vi attendiamo tutti. Questo è in cantiere, avremo delle, come si dice, delle manifestazioni nella nostra area verde, l'Iblakis, la quale diciamo l'abbiamo un po' risistemata, che è una zona bellissima, e questo è un pochettino il programma. Speriamo che le cose riesca a cambino e che realizzare. riusciamo a fare questo diciamo, ecco. In quanti siete in proloco? Che vedo tutti questi baldi giovani nuovi in Ma squadra. io li sto invitando, cioè noi del direttivo li stiamo invitando e cercando di coinvolgerli. Bravi. Purtroppo la Proloco ha sempre bisogno Di volontari. di idee, di manodopera e quant'altro. E quindi, Come insomma, tutti, penso. questo è un appello che dobbiamo fare a tutte le proloco, Esatto. ecco, dei nostri comuni. Amo e Macco, che combinate? Ready? Amo i Macco, dopo 2 anni di forzata sospensione, definiamola così, riproporremo la nostra festa di San Giovanni negli ultimi 2 weekend di giugno, ma prima della festa proporremo questo evento nuovo che si chiama Due Passi più vicino. Sono 2 percorsi che abbiamo realizzato nella campagna di Moimaco con 14 bacheche che hanno delle poesie e delle prose con lo spirito diciamo, che li unisce, che è quello del pensiero positivo e integrazione. Abbiamo collaborato appunto con una poetessa di San Pietro Natisone, Elena Tuan, l'associazione Partecipa di Moimaco, l'associazione dei giovani di Moimaco. Bravi, complimenti, bravi. Ed ora siamo alla seconda fase, non vogliamo finire qui, ma vogliamo finire con il quizzone, perché vogliamo mettervi alla prova e vedere se davvero la Proloco che vincerà questa sera merita di raggiungere i quarti di finale. Quindi partiamo con il nostro cubo virtuale e andiamo a vedere l'ultimo quiz sorpresa di questa puntata. Sorpresa! È un personaggio nato nel 1938, alto 1,93 m, pensionato, tifoso del Torino. Chi è tra Dino Zoff, Pietro Pittaro, Bruno Pizzul e Giuseppe Ragogna? Ed è la risposta esatta! Rivediamo il volto, la soluzione del quizzone è... Eccolo qua, è lui, Bruno Pizzul! Attenzione! Che lo vedete proprio a Udine. Questo era il personaggio della prima puntata, della seconda fase di Lo Sapevo, quindi questi saranno i personaggi, no, della nostra regione che tireremo fuori di puntata in puntata per mettere le nostre Proloco alla prova. E Moimacco è stata brava, quindi andiamo a vedere il risultato finale di questa puntata e scopriremo dunque chi è la Proloco che va avanti, va direttamente ai quarti di finale. Zoppola 37 punti, Moimacco 64, va diretta ai quarti di finale. Bravi! Il notaio ha preso tutti i punti? Corretto, ci mancherebbe altro, no? Non sia contento di aver vinto sta puntata. Bravi! Squadra che vince non si cambia, hai fatto bene a questo punto. Ma la signora è più contenta. Madonna santa, guarda che roba! Caspita se non è contenta! Laura,
per la tua simpatia, per la tua Grazie. eleganza, insomma, Grazie. per tante cose. Insomma, mica facile stare in mezzo a tutti questi uomini. Ma domarli vuoi poi? Domarli poi, ciao, poi, brava, domarli. devi mettere Triestine su un carica. Tesoro, le mule se le mule, niente da fare. Le mule di Trieste. sì. Ride il presidente però, Bravi, a me mi ha fatto tanto piacere avervi Anche qui a in noi. studio. Mi dispiace, insomma, la puntata è andata così, Ma sì. ma insomma, Ma sì, non è c'è andata problema. così. Comunque mi fa piacere, magari verremo a Zoppola per le vostre iniziative. Certo. Fateci sapere, il presidente mi avvisa e magari veniamo a fare dei servizi, veniamo a fare delle dirette. Perché noi naturalmente Telefriuli segue sempre le iniziative delle Pro Loco del territorio e quindi se ci dovesse essere l'occasione veniamo molto volentieri. Benissimo. Grazie ragazzi, complimenti alla Pro Loco di Grazie. Zoppola e complimenti a Molmacco che continua. Ci teniamo in contatto, anzi la vincitrice della prossima puntata sarà la vostra sfidante, quindi seguiteci. O studien ben l'avversario. Studiate assolutamente. Enrico, complimenti anche a te. Grazie Alexis. Facciamo l'applauso, Enrico. Ma l'applauso forte va alla mia squadra che è regia. Francesco Snidero. Aspetta, che non mi sbaglio. Francesco... no, chi c'è? Francesco Snidero, Simone Caramaschi e Chiara Miscoria. Bravi. Eccoli qua. Cosa ridi tu? Cosa ridi? Grazie ragazzi, vabbè, ma io ne ho tanti, poi cambiano in audio, no? Quindi non volevo sbagliare. Grazie ragazzi, grazie alle Pro Loco, ci vediamo alla prossima puntata, grazie a Enrico, ciao! Ciao.